Musica C'è un trapattato C'è un trapattato C'è un trapattato Eh,indo che UnОt 3 1.3 2.3 Eee, 0 1 Ecco Go Ay,5 Ba hai,5 Ba hai,5 dietro grazie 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 poi a certo punto mi chiedi fare il coglione stavo facendo il coglione anzi stava giocando un po' per tra le retta Grazie a tutti. 2-0 Zimbabwe. 3-0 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 Zimbabwe.